Preghiera della Sera Accoglio, Dio, le nostre preghiere e donaci notte e giorno la Tua protezione, perché nelle vicende della vita siamo sorretti dalla forza immutabile del Tuo amore. Te lo chiediamo per il nostro Signore Gesù Cristo, Tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con Te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Grazie a tutti.